Heyo, what's good everyone? Benvenuti nel mio canale, questo è Mauro che vi parla e oggi andiamo a fare la reaction alla finale dell'Outbreak 2019 Frank contro Dono Questa sarà una bella sfida, Dono l'avevo detto, è stato abbastanza sotto tono in tutta la competizione ma in semifinale Si è sfogato, si è sfogato in semifinale, quindi mi aspetto che in finale darà il 100% Frank è stato... Com'è stato Frank qui? Com'è stato Frank qui? Cioè, è una follia, una follia, non l'ho mai visto così in forma, lo sappiamo tutti che è uno dei migliori, è fortissimo Ma così in forma? Mamma mia, così in forma non lo so, eh Quindi mi aspetto davvero tantissimissimissimissimo Quindi non perdiamo troppo tempo a parlare, andiamo a spaccarci subito No, allora, vi spiego Sono due round adesso da fare, di minuti a testa, ok? Il primo round... Ma sei minuti a testa? Frank decide il tema Aspetta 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 Vi spiego Sono due round adesso da fare, di minuti a testa, ok? Ah, i minuti a testa Il primo round... Frank decide il tema e tu dovrai rappare sul suo tema, ok? Un minuto, un minuto Secondo round, tu deciderai il tema Dovete rappare un minuto e un minuto Dopodiché, giro della morte Ok? Tutto chiaro? Mi piace la finale così invece che... Com'è più bella la finale così, piuttosto che tutto solo giro della morte e quattro quarti, eh? Ci sta di più, eh? Perché è giusto, eh? Se arrivi in finale devi saper far tutto Devi saper spaccare nel minuto Devi saper spaccare quattro quarti, nei tre quarti Devi essere completo Sto da un tema? Sì, eh... I cartoni animati, gli anime in generale Ok, cartoni animati Uno Un minuto a testa Tutto ok, senza i tre? Ci siamo laggiù Non vediamo l'ora di dare quell'argomento, eh, Frank 3, 2, 1 Le mani su, rega, le mani su, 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 su Ti fa rompere la testa, sto beat Yeah, yeah, yeah 3, 2, 1 Vengo a far le rime, sai che Franky qua arriva con la prosa Son perfetto come se fosse una strofa Io lo devasto questa sera Lui mi sembra Majin Buu Che si guarda la pantera rosa Ti spiego come va Le rime fanno rap Vai tranquillo che se rapo poi ti porto qualità Con le rime che ti porto sempre nuove nel rap Oggi uccido Majin Buu Siamo Goten e Trunks Facciamo la fusione, vai tranquillo, coglione Adesso voglio prendere il Death Note in improvvisazione Ma per alcuni MC non è di alcuna funzione Perché a quanto ne so non trovano un fottuto non me Questa qua era sottile ma tranquillo che te la vengo a portare con stile Il flow che ti porto sempre nello show real Io controllo la tua mente coi miei occhi Code Geass Yes yo Senti come va ancora amico con i suoni Ora parlo di cartoni Perché tu non mi puoi fottere su ste argomentazioni Mi ricordi tipo un Pokémon Privo di evoluzioni Bella bro Con le rime comiche atomiche Pokémon GO Vengo per darti modo show e stai sicuro Mi batti il giorno in cui ridanno One Piece su Italia 1 Bene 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 Se ne stanno suonando Allora Tono No mi piace comunque come fa Frank Perché è tutta la competizione che dice sempre che voleva l'argomento di One Piece e tutto quanto E se avessero il patto sopra One Piece sarebbe stato troppo banale Invece alla fine se ne è tenuto proprio per la barra finale E questo mi fa capire quanto è forte Un altro MC sicuramente avrebbe rappato solo su One Piece Dopo essersi dato questo argomento Invece lui ha voluto far solo l'ultima barra perché sapeva che tutti se l'aspettavano E allora vabbè complimenti Ci sei? Cartoni animati? Yeah 3, 2, 1 La mani da su, la mani da su, la mani da su Doninho sai che ce ne ha mille Anche se sopra il micro poi non fa scintille Sei stato fortunato a dare i cartoni animati Da bambino io guardavo la storia dei serial killer Non l'ho mai visto nient'altro Perché questo rappa e poi non sa che dite Hai parlato del Death Note Io facevo il Munadore Quindi c'ho il cacciavite La faccio poi sempre doppia La capisci che mi trasformo come con le onde blues Come Dragon Ball Io di pop ne so un tot Come lì Coso con il blues Anche se la perdo poi non fa niente Lo capisci che Doninho praticamente non suda Mi so perso una rima Esattamente come il genio della tartaruga Quella di scoparsi bulma se ne è persa Un tot di tempo fa Capisci che Doninho ne sa di rap Non è che siete Goten e Trunks Siete uno vecchio di merda Che prova in culo a un trance E fate una fusione nucleare Poi non sai che fare Questi qua non possono Il mio telefilm era studiarmi Einstein da bambino E tu sei una bomba al fosforo Bene bene Ok Dono Stavolta tocca a te col tema Sì Diccelo Il mio argomento è Basket e calcio Ok Lo vogliamo fare doppio? Se no calcio facciamo diretto Però finirei un tema Perché questo è fischio Ok calcio? Tutto ok? E parte della natura A trovare un po' di argomenti Heavy machine Io ho le manine su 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 3 2 1 Come Albano stai tra i bizzarri Trovi sempre una scusa Quando perdi come Sarri In questa sfida ti puoi inventare Che è finita l'acqua E ti chiami Walter Mazzarri Che ne sa di calcio Ne capisce Il fatto che Doninio Mette la palla in buca E la finale di Champions League Del 92 C'hai le mani bucate Come Pagliuca Questi qua Me la ricordo dopo Che cazzo me ne frega Poi ti metto a fuoco Tu sei come i vialli Che si dopava I risultati si vedono 20 anni dopo Franky te la riprendo Non l'hai capito Tu che cazzo ridi La nostra sfida sarebbe Mettere Roberto Mancini Contro il tacco di Avantino Mancini Te ne ho chiuse talmente tante Che fosse sto Tra quelli bravi o incompresi E' facile dirti Che la mia dire difensiva Sembra Gustav Franco Paresi Invece non la prendi Stai nella merda Te l'ho detto Sono perfetto Come i tazzenda Torniamo ad Italia Anni novanti Ci fai perdere il mondo Mondiale come Walter Zenga E questo era il minuto di dono E' pronto Frank? Sono curioso Con i rigori Tu vai fuori Senti che ti porto Le improvvisazioni La roba che tu porti Se mi sfidi Non sta galla Questo qua è come Mancini Non basta mai la palla Ti faccio queste rime Già mi fai un po' di bocchini Ti spiego come mai se arrivo Io c'ho un po' più stili Tu dici che fai dribbling Bravo Mancini Ma ora vai via dal cazzo Che c'è Paolo Maldini Sul beat lo sai con me Che arrivo con le metriche Vengo a darti delle barre Che sono energetiche Ho parlato di Maldini Quindi immagina in genere Dai a Cesare Quel che è di Cesare Riferito al padre Compare Lo capisci che il mio flow Arriva e sale Normale Vado avanti con le rime Ti fotto Intanto sai che Rappo e rispetto a te Valgo il doppio Se tu questa sera Vinci questa battle E' come se ci fosse Calciopoli E quindi c'è un complotto Se passi questa sfida Fratello è più rubata Che il rigore Non dato a Ronaldo Nel 98 Bene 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 Sono a pari Sono a pari per ora Allora ragazzo A me sono a pari per ora Il minuto Quello sui cartoni Ha spaccato di più Frank E quello sul calcio Ha spaccato di più Dono secondo me Quindi si vedrà tutto Adesso nella Ah Nel giro della morte Dai dai Abbiamo ancora 12 o 13 minuti Di giro della morte Ci spacciamo Ce l'ho un attimo Con la giuria E' tradizione Che la finale Ce la vediamo Tra la gente Che ne dite Ah che figata Se almeno Prendiamo pure un po' d'aria Allora Allora bravi ragazzi Adesso il giro della morte Ah no ma che dici Classico Stavolta inizia Frank 3 2 1 Yo Yo Dono Non ti perdono Tu sei come Thor Senza esperienza Perché l'acronimo di Dono Vuol dire Devi nominare nuovamente Odino in tua presenza Devi nominare nuovamente Odino in tua presenza Coglione Coglione non sai che c'ho il flow Devi odorare Donino in tua presenza Ti sei scordato la O Mi sono scordato la O Mi sono sbagliato e lo riconosco Perché a volte ci si sbaglia facendo trick pericolosi Forse sarà il caso Che a stare con questi mafiosi Così scarsi La scarsaggine la prendo per osmosi Io la prendo per osmosi Te l'ho detto Parli di osmosi come in chimica Io invece raggiungo l'ottetto Te l'ho detto Capisci la differenza Parli di pentiti E ti squaglio come la famiglia di Puschetta Ma la rima che tu hai fatto non è brava Non parlare dell'ottetto Perché in musica io sto su un'altra ottava Non so se tu capisci con il flow Ci vado forte Tu vai piano e vai alla morte Io sul piano o piano forte Io sul piano o piano forte Doninio quando rappa Te l'ho detto Che c'ho le mani un po' come pagliuca Tu sei esattamente come Beethoven Perché stai suonando il tuo piano di fuga Il mio piano di fuga Sicuro Infatti quando rappo con le rime sono duro Così tanto che ci spatti anche la testa sopra il muro Esatto lui è Paiuca Perché a volo prende solo calci in culo Prende solo calci in culo Parla di effimeri Calci in culo Al paese mio ci stanno gli zingari Non sai che sei di bella bro Io invece ti formato come un CD-ROM Come un CD-ROM Ma tu dimmi che t'aspetti Dovresti provare un poco a elevare i tuoi concetti Perché quelli che hai portato ora mi vanno molto stretti Tu parli degli zingari e poi voti zingaretti Io non voto zingaretti Io non voto manco chi Sostiene dei partiti manco belli Io non voto negli zingari Negli zingaretti Secondo me avresti bisogno di uno zingarelli Di uno zingarelli ma secondo me tu stai cagato Perché ho appena dimostrato che ti ho sorpassato Ti ho battuto per partito preso Ma beccare Frankie hai preso il partito sbagliato Ho preso il partito sbagliato Se il partito è sbagliato Semplicemente perché Donno poi sta per formare Ti sei messo in corsia di sorpasso Io sto più a destra in corsia preferenziale In corsia preferenziale ma sul beat stai cagato Perché arrivo e poi ti spacco Fisso dato che il tuo osso io l'ho dislocato Sopra il beat arrivo rimo Spingo e sono il rinomato Sono il rinomato Non lo so chi cazzo è rinomato Praticamente Donno risulta un avversario più ostico Hai parlato di osso e se ti stacco tutte le ossa Marrakesh scrive il disco dell'anno prossimo Il disco dell'anno prossimo Mentre tu ti fumi tanta merda che fai il disco di un anno tossico Frate non dire che vinci il pronostico Perché contro non ve non vinci Sono un pro ostico Sono un pro ostico Ma ti dimostro quale skills Dolinio ti manda la testa fosse da qui a lì Scrivo amore tossico Il tuo gioco preferito da bambino era Entovena Key E ti parlo sentita da shame in qualche battle Ma fa lo stesso fra non c'è problema Sopra il beat lo sai che Franky arriva e poi rileva Lui ricicla e io mando la spazzatura via stasera Metti la spazzatura via stasera a scarso Non dirmi che copio le rime a un altro scarso Non me ne frega praticamente un cazzo L'unico rapper che mi ascolta Sono il DSA Commando Infatti tu ti ascolti il DSA Commando Rappi e lavori per questo ti rispetto tanto Sei un tipo molto hardcore Sei un tipo che sta al basso Ma se mettono un beat trap Sembra che sta balbettando E sta balbettando Coppa Come ne frega un cazzo Se mettono un beat trap Lo capisci che io sono un coglione È un problema mio Se non sto al posto con l'evoluzione Ma no coppare Infatti non c'è niente di male Nemmeno io ascolto la trap Mi fa sai cagare Ma un conte non ascolto Un conte non so fare Non dico che fa schifo Perché non ci so rappare Non ci so rappare Ma dopo sporca Mamma mia No vabbè Ma è geniale Quando tira fuori queste robe Quando tira fuori queste robe È di una genialità infinita L'onestà e la genialità in questo È pazzesca Cioè Solo Frank è capace Di tirare fuori cose del genere Se non sto al posto con l'evoluzione Ma no coppare Infatti Non c'è niente di male Nemmeno io ascolto la trap Mi fa sai cagare Ma un conte non ascolto Un conte non so fare Non dico che fa schifo Perché non ci so rappare Non ci so rappare Ma dopo spacca Se cazzo mi fai ceone Coppa mica son tua mamma Hai parlato dei dischi trap Qua di te Come te su prim Rimane solo un ologramma Solo un ologramma Sopra il beat con la carica Frank le rimette e le chiude in pratica In realtà X-Factor l'hai pure visto male Perché non era un ologramma Era una computer grafica È una computer grafica Dono adesso pensa Vieni tu adesso a spiegarmi la differenza Doninio esattamente come Blaymond Mester Sopra le vette Perché tu non raggiungi la mia altezza Yo Senti come chiudo tutta quanta questa rima Con la quale lo capisci Che poi sono una sciagura Vengo a fare tutte quante queste barre Sopra questa base Lo capisci che ti porto la struttura Senti che ti faccio tutte quante queste rime Con le quali l'hai capito Che ti rompo lo satura Quando rapa Dono sulla trap Non è più freestyle Fratello è una tortura È una tortura Non lo sai L'hai capito Dono ti dimostra le sue skills Compaio il tuo più che un extra beat Sembrava Charlie Chaplin Violentato da Mr. Bean Bravo no è vero Allora non parlo Potresti dirlo solamente Se sei in grado di rifarlo E di rifarlo pure meglio Altrimenti non ha alcun senso Resto qui presente Mentre bevo il sesto assenzio Io bevo il sesto assenzio Sai che io poi non penso Perché Donigno prende la tua testa E dopo io vado Non è che sono un rapper Come il dottor Zivago Ti apro il buco del culo E lo trovano sopra Trivago Sopra Trivago con il flow Che da una pompa Questo qua lo sgamo Come fosse da una sonda Io vengo a fare il rap E spando sopra una rotonda Raga togliete la trap Che così tra poco torna Tra poco torna Tu capisci sto problema Donno non fa l'eco Ma dopo fotte il tuo ecosistema Hai parlato di bomba E sei paragonabile a un jihadista Che si fa saltare Con una bomba alla crema Con una bomba alla crema Bella In realtà Io fumo dell'erba Tu sei come l'ecosistema Quindi dico bella No però sto dj Cioè continuano a dire della trap Tu vorrebbe ficcare davvero un beat trap Sarebbe spettacolare Dai Perché ogni giorno che sta passando Fa sempre più merda Fa sempre più sperda Infatti non sei un rapper Parliamo di quello scatto di Greta Dumberg Non hai capisci dove guardi Stiamo tra gli bravi Non puoi rappare Perché stai tra i rifiuti umani Sto tra i rifiuti umani Mi compa Non ho tante Ha detto bene Io mi sento Greta Dumberg Perché sono il moralista E c'ho pure una bella parte Levare via la merda Dall'ambiente circostante Dall'ambiente circostante Bella per la tua pulizia Praticamente Doninio te lo fai Io te l'ho detto Faccio il muratore Greta Dumberg è solo un pupazzo Valla a spiegare alla gente Che fa il muratore Che fa il muratore Come aveva detto la quartina di prima Quindi che fa il muratore Ma cosa fai? Ti ripeti? Sei sfigato? Ha detto così tante volte Il muratore che finisce Dentro il cemento armato Io non finisco dentro Al cemento armato Quanto cazzo sbacca? Tu sei l'ennesimo pilone Sulla Salerno Leggio Calabria Non ne sa una Come la Juva Muratore, muratore, muratore Repetita Juvant Repetita Juvant Che vuoi che ti dico? Visto che fai così schifo Che dovrai darti un indizio Sopra il beat Se ti abbatto dopo schizzo Lui al cemento armato Ha pure chiesto un armistizio Ho chiesto un armistizio Non ho capito quello dell'armistizio Forse io non me lo spiego Hai detto che tu vuoi darmi un indizio Dono, ammazza Freck Proprio come nel Cluedo Allora ho detto armi ed armistizio Sfigato Pensavo che era un concetto semplice Che fosse arrivato Non pensavo che il tuo cervello Fosse così deteriorato L'ho anche spiegato All'abilità di un bambinetto minorato Di un bambinetto minorato Sfigato La potevi chiudere meglio Dicendo con un bambinetto appena nato Non lo so dove cazzo sei stato Secondo me dentro la chiesa Dove il prete poi ti ha violentato Poi mi ha violentato Con il flow e con lo stile Questo cosa dice Sorgo come la rapa fenice Io sono appena nato E ho la spada risolutrice Perché lo uccidevo Già stando dentro all'incubatrice Dentro all'incubatrice Questo qua che dice Se parliamo di rap Tu secondo me stai tra gli esuberi Hai parlato di fenice Questo qua che dice Come i fenici stai dando i numeri Stai dando i numeri Siamo presi Io faccio rime con le quali Gli altri sono arresi Che i miei stili sono più forti E sono palesi Lui pensava che i fenici Le scrivessero sopra i cartaginesi Sopra i cartaginesi Non l'hai capito Spacca Perché Donigno rappa E di te è più forte Io credevo che i fenici Fossero gli antenati Della fenice ed Harry Potter Della fenice ed Harry Potter Rime comiche Se parli della fenice in Potter Frate non hai l'ordine Però tu vai tranquillo Che vinco e poi passo dopo Ti offro una caipirosca Dentro al calice di fuoco Dentro al calice di fuoco Io invece duro poco Semplicemente perché Tu stai facendo del vittimismo Se parliamo di Harry Potter Io sono il principe mezzo sangue E tu soffri di nichilismo Io soffro di nichilismo E le rime sono spesse Però quando fai duro Rap è solo stress Le rime che ti porta Frankie Poi ti investe E tu pensi che il principe mezzo sangue Abbia preso l'AIDS Abbia preso l'AIDS E questa forse l'ho già sentita In un'altra sfida Forse è una di partita Cadda fa questo qua Il piatto non regge Mezzo sangue Io so Cuba Cabal E allora io sono più rap e insisto In Harry Potter rappo Principe sangue misto Dai tranquillo che rispondo A quanto ho visto Ti faccio rime mentre rappo E sto mixando il disco Stai mixando il disco Semplicemente in questa sfida Forse dovresti arrenderti Tu in Harry Potter Saresti la famiglia di Ron Wesley Tanti fratelli In tuo cazzo vogliono metterti Dove cazzo vogliono mettermi? Ma tranquillo che se rappo Porto belle skill Lo capisci che non c'è più posto Per te qui Perché stai prendendo male Come l'Eternit Come l'Eternit Pentito Se parli di Eternit La sconfitta io ho già smaltito Non me ne frega un cazzo Anche se quando rappo Faccio arco E dopo faccio un disco Onestamente mi abilisco Questi stili di freestyle Ormai non li compatisco Mentre sono intercalari E più parole per previsto Quando chiudi quattro rime Per quartina Fammi un fischio Ti faccio un fischio Noi non siamo buoni Deve chiuderle come te Che copi gli spagnoli Trinio te lo fa Non siamo buoni Esattamente come le rane A scuola ti vivi sezioni Guarda in realtà Potresti fare una cosa Dovresti prendere e analizzare Meglio quello che ho appena detto Compare Io non sto copiando E questo fatto è regolare Mi sto solamente allenando Ed evitando intercalare Ed evitando intercalare Dopo vieni sulla traccia Se si parla di vecchia scuola Poi ti pago in dragma Dolinio esattamente come una minaccia Se parli di spagnoli La paella te la schiaffo in faccia Ti schiaffamela pure in faccia Che io sto sulle casse E ti dimostro che sono più hardcore Della dubstep Frankie arriva con la classe Tu sei la minaccia Fantasma vista dal punto di Casper Dal punto di Casper cretino Che cazzo parli di Casper Vari quanto un fantasmino Dolinio te lo fa praticamente Io fotto le tecniche perfette Tu invece risulti un cremino Io risulto un cremino Compare con classe Lo sai che arrivo il flow è da rapper Adesso io vengo a fare le rime qua di base Tu mi ricordi Casper Ma una cena di Ghostbusters Una cena di Ghostbusters Praticamente te lo dimostra adesso qua Chi è il più forte Si dice che a cavallo nato Non si guarda in bocca Infatti io sono Bojack Horseman Con la rima Sei Bojack Horseman Sotto un estetico fatto di ketamina Tu pensa te Io vengo per portarti la mia rima Bojack Horseman in ketamina Che scopa cicciolina Che scopa cicciolina Tu mangia ti ti balli Tu sei come cicciolina Che si veste just cavalli Ketamina Fai fare un fit Basta Me ne vado Me ne vado Me ne vado Ma che dici dono Ma che dici Ma che dici dono No io non ce la faccio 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 Ma questa che roba è Ma che roba è Ma che dice No vabbè Ma proprio alla fine Se la faceva un po' prima Questa rima Aveva qualche speranza Frank l'ha stuprato troppo Però Cicciolina che veste Spero questo è giusto Cicciolina che veste Già scavalli Ma che cos'è Ma che cos'è Già scavalli Non ci credo Oh mio dio No vabbè Ammazzato tutti Spero dai Cioè Devono capire Scopa cicciolina Scopa cicciolina Tu mangia ti ti balli Tu sei come cicciolina Che si veste Già scavalli Che etamina Fai fare un featuring A ketama insieme a mina Però tu vai tranquillo Che riprendo il quarto Le balle che ti faccio Sulla base Ti rappo E' inutile che adesso Ti parli del timballo Perché questo qua Sembra uscito da un cartone Tim Burton L'ho chiusa mezz'ora Prima Tim Burton Se tu fai il gorilla Poi ti imbarco Non l'hai capito In questa sfida Tu sei come King Kong Di Tim Burton Muori appena scopri la figa E quindi Non ho capito Qual era il senso Di questa cosa Potevi portare una strofa Ditemi voi Che è il meglio Fra i due Anziché preoccuparti Delle mie Pensa a migliorare le tue Penso a migliorare le mie Imbare Io non è che posso tanto migliorare Sto tutti i giorni a lavorare Quante cazzo me ne vuoi fare Anzi quante cazzo di volte e di ore posso performare Bene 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 Sono piaciuto Sto tutti i due Sto E' una bella finale non lo so, non lo so, è stato devastante è stato davvero devastante, quindi gli facciamo i complimenti, stavo in una serata straordinaria, davvero però i complimenti anche a Dono che ha spaccato pure lui, però contro un Frank in forma così, cioè non ci puoi far nulla non ci puoi far nulla, quando Frank è in forma così non puoi farci nulla purtroppo è stata così, quindi ragazzi abbiamo finito di reagire anche questo Outbreak del 2019, fatemi sapere nei commenti cosa volete che vada a reagire adesso, quali competizioni quali battaglie, e vamos andiamo a farle un po' tutte, dai non vi preoccupate non vi preoccupate, con calma voi continuate a suggerirmi cosa reagire ve le scrivo tutte e le andiamo a fare non vi preoccupate, abbiamo finito spero che vi sia piaciuto il video lasciate il vostro commento, lasciate un bel like condividetelo con i vostri amici e ci vediamo alla prossima, bella